che mai che desidera questo mio cugino westmoreland no mio caro cugino sei destino che si muoia siamo già un numero più che sufficiente e se viviamo meno siamo e più grande sarà la nostra parte di gloria in nome di dio ti prego non desiderare un solo uomo di più anzi fai pure proclamare a tutto l'esercito che chi non si sente l'animo di battersi oggi se ne vada a casa gli daremo il lasciapassare e gli metteremo anche in borsa i denari per il viaggio non vorremmo morire in compagnia di alcuno che temesse di esserci compagno nella morte oggi è la festa dei santi crispino e crispiano colui che sopravviverà quest'oggi e tornerà a casa si leverà sulle punte sentendo nominare questo giorno e si farà più alto al nome di crispiano chi vivrà questa giornata e arriverà alla vecchiaia ogni anno alla vigilia festeggerà dicendo domani è san crispino poi farà vedere a tutti le sue cicatrici e dirà queste ferite le ho ricevute il giorno di san crispino la vecchia si dimentica e come gli altri e gli dimenticherà tutto il resto ma ricorderà con grande fierezza le gesta di quel giorno allora i nostri nomi a lui familiari come parole domestiche enrico il re bidford e lexter warrich e talbot sensbuli glocester saranno nei suoi brindisi rammentati e rivivranno questa storia ogni bravo uomo racconterà il figlio e il giorno di crispino e crispiano non passerà mai da quest'oggi fino alla fine del mondo senza che noi in esso non saremo menzionati noi pochi noi felici pochi noi manipolo di fratelli perché chi oggi verserà il suo sangue con me sarà mio fratello e per quanto umile la sua condizione sarà da questo giorno elevata e tanti centi uomini ora a letto in patria si sentiranno maledetti per non essersi trovati oggi qui e meno mati nella loro virilità sentendo parlare chi ha combattuto con noi questo giorno di san crispino grazie a tutti grazie a tutti